quattro chiacchiere posso invitarti a fare quattro chiacchiere come si invita un amico quattro chiacchiere sul tempo che farà sul senso della vita sulle donne sull'amore perfetto sui luoghi comuni e l'impossibilità di essere normali quattro chiacchiere sull'amicizia e il tradimento sui sogni che arrivano lontano e su quelli che non si sa dove vanno a finire quattro chiacchiere sui corsi e ricorsi sui modi di dire e sui modi di fare sull'albe e sul tramonto sulla follia sottile su un mondo che non c'è quattro chiacchiere su babbo natale sulla luna impaurita sul mare profondo su un amico che non c'è più quattro chiacchiere sul passato e sul futuro sulle donne e l'amore imperfetto quattro chiacchiere aspettando il tempo che arriva e non si ferma più